Ciao a tutti! Questo video è dedicato a un brano che fa parte del repertorio di tutti i musicisti jazz, The Days of Wine and Roses. Questa bellissima melodia fu scritta da Henry Mancini nel 1962 per un film drammatico che aveva come protagonista il grande Jack Lemmon e che in Italia fu distribuito, ovviamente, con il titolo I giorni del vino e delle rose. Questo brano è stato suonato da molti grandi chitarristi jazz e vi consiglio di ascoltare senz'altro la versione di Johnny Smith, quella di Pat Martino e soprattutto quella di Wes Montgomery, che è veramente meravigliosa. Va anche detto che per noi chitarristi, prima di studiare qualsiasi standard, è molto importante ascoltare anche le versioni suonate dai sassofonisti, dai trombettisti, dai pianisti e soprattutto dai cantanti. In questo modo capiremo meglio la melodia e troveremo anche molti spunti utili per l'improvvisazione. Days of Wine and Roses è un brano composto da 4 sezioni di 8 misure ciascuna, A, B, A, C. E anche se quasi sempre viene suonato in Fa maggiore, in alcune registrazioni si ascolta una modulazione alla bemolle nella seconda sezione A e nella C. A livello armonico, questo standard è molto semplice e gli unici accordi che non appartengono alla tonalità di Fa sono dominanti secondari o loro sostituzioni. Ma per l'analisi armonica del brano vi rimando a un video successivo, dato che in questo voglio concentrarmi sull'esposizione del tema, che sicuramente non è meno importante rispetto all'improvvisazione. La melodia di Days of Wine and Roses non presenta difficoltà e, considerato che spesso viene suonata a tempo medio, possiamo eseguirla in vari modi, e cioè a note singole, con le ottave nello stile di Wes Montgomery, oppure utilizzando il chord melody, e cioè suonando vari accordi in corrispondenza delle note della melodia. Quindi, per suonare il tema di Days of Wine and Roses, vedremo prima un tradizionale chord melody, che in italiano possiamo chiamare armonizzazione, e poi un altro modo che in un certo senso è ibrido, dato che alterna note singole e accordi, ottenendo una specie di autoaccompagnamento che in inglese si potrebbe chiamare self-comping. Partiamo con il chord melody. Dico subito che ho cercato di rispettare la melodia originale utilizzando accordi piuttosto semplici. Nella trascrizione, che è disponibile in PDF sul mio sito, non ho scritto il nome di tutti gli accordi, e questo per evitare di aggiungere alla pagina troppe sigle più o meno complesse. Specialmente a chi inizia con la chitarra jazz, consiglio di studiare 4 o 8 misure al giorno, ovviamente a tempo lento. E se una diteggiatura vi risulta difficile, potete senz'altro suonare solo la nota al canto. Poi, se un accordo non vi convince dal punto di vista musicale, potete cambiarlo con uno di vostro gradimento, dato che l'armonizzazione di una melodia, specialmente nel jazz, non è di certo una scienza esatta. Ecco quindi l'armonizzazione o chord melody del tema di Days of Wine and Roses.
Passiamo adesso a un altro modo di eseguire il tema che, come ho detto poco fa, alterna note singole e accordi. Questa cosa è più semplice da suonare che da spiegare e infatti si tratta solo di inserire alcuni accordi in corrispondenza delle note lunghe, rispettando ovviamente la progressione armonica. Il risultato, dal punto di vista ritmico, è per certi versi ancora più efficace rispetto al chord melody e oltretutto è tecnicamente più facile. Ho usato questo sistema anche in 2 video che ho già pubblicato, uno dedicato a Autumn Leaves e l'altro a How Insensitive, che fanno parte del mio metodo chitarra jazz e improvvisazione melodica. Ecco quindi la melodia di Days of Wine and Roses suonata alternando note singole e accordi, ovvero in self-comping. Alla fine del tema passo all'assolo, che però vedremo in un video successivo. La trascrizione completa di tablatura e diteggiatura è scaricabile gratuitamente dal mio sito e come sempre trovate il link nella descrizione sotto a questo video. Grazie della pazienza e alla prossima!